Molo. Tutte le città di mare al Molo. E quale ce l'ha così? Lì chiamano Molo lo spazio in fondo alla piazzetta. In città c'è una piazza, una piazzetta, in fondo alla piazzetta 2 colonne. Su una Marco, un leone con le ali, legge. Tutti i leoni alati, legge. Tutti i leoni sapienti, vola. Sull'altra colonna c'è Todaro, San Teodoro, che schiaccia un coccodrillo. Così. Beh, ne ha ben ragione, dai. Prima che arrivasse il leone, era lui il patrono della città. Dai, Todaro, no. Lo spazio, in fondo alle 2 colonne, si chiama Molo. Tutte le città di mare ha un molo, quale ce l'ha così? Le 2 colonne sono la porta della città. È orientata. Oh, mi sono messo lì una mattina presto, ho capito cosa significa. Anch'io ero orientato. Per la prima volta ho capito. Ti nasce davanti. Ma certo. Ti nasce davanti. La porta della città guarda mare, Asia, è isola la città. Come fai a capirlo se ci arrivi da dietro? Dal ponte, dal culo. 2 volte all'anno dal Molo partivano le mude, grandi convogli di navi stagionali. La navigazione aveva un ciclo stagionale come l'agricoltura. 2 volte all'anno muovevano questi convogli di merci, navi, uomini, parole, per legare questa città a ogni altra di questo mare. Zara, Spalato, Durazzo, Ancona, Valona, Bari, Rodi, Candia, Cipro, Famagosta, Atene, Costantinopoli, Tana, Trebisonda, Tashkent, Samarkand, Algeri, Orano, Siracusa, Malaga, Lisbona, Gerusalemme, Southampton, Bruges, Liegi, Marsiglia, Napoli, Genova, perché Mediterraneo non è soltanto mare, ma acqua e terra, acqua e terra, acqua e terra e rete tra le città, carovaniera di Fondaco in Fondaco, in caravanserraglio, allunga questo cordone ombelicale di città mercato del Mediterraneo. È strada, non è scacchiere, è mare, rete, che come una marea a 6 ore cala, a 6 ore cresce e arriva, quotidiana, familiare, come il suono delle parole al molo d'ogni città. 6 ore cala, 6 ore cresce, 6 ore cala, 6 ore cresce, come la marea, fino al molo. E in questa città non ferma sul molo, no. Ma no, certo che no, perché continua dentro le strade della città che sono canali, fino alla porta di ogni casa. Tu apri la porta di casa, tutte le spusse del Mediterraneo qua, anche i profumi. Ti basta una piova e da sotto un portone escono foglie e dici: ah, ma allora è un giardino. Senti questo, cos'è? Non so, cos'è Grecia? Ma non è Grecia, senti. Marocco, ma che Marocco? Forse India. Sarà questo che te la rende più città delle altre. Baricentro. E lo sanno, certo. I veneziani sanno di essere il centro del mondo. Oh, e chi è umbilicus mundi sta sul culo al resto del mondo.